...perché poi tu hai l'indizio di stare troppo solito all'uomo e riuscire a fare un fango, un fango, io mi faccio anche tutta la squadra, sei un uomo scursa, veramente. Comunque la gioia di stasera è che voglio portare qui sopra, tu usciò di me, lei è una grande stata. Grazie a Sifika Ventura che mi ha dato tanto, Sifika Ventura è una grande, io devo ringraziare Sifika Ventura perché è sempre ignorante. In dialetto veneto è Filippo e Simona, però Sifika Ventura per me gli ha dato un'altra guinda in mano, veramente. E quindi stasera vi presento lei, Giussi Ferrelli. Grazie.